Io so che stavo da lì, ma sei un amico, e mi sceltevo quello da te o ti vedo. Ti ho chiesto qualche consiglio per aver succeso. Volete sapere cosa mi ha rifatto? Fa una canzone che fa anche ballata, fuggere stesso è un'accata. Non ti ha l'armare, va a farti scomparciare. Chiamare il mare, farrò ballare, vedrai che le ventin� su salire. Se poi non sai che devi dire, dici ceciere, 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 ceciere. Non poi si ruba ancora, ceciere, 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 ceciere. Quando puoi farai un live, un po' di speno non guasta mai, fai un clip su Youtube e vedrai che farà su dito bu, fai una canzone che poi si ballata, prende il testo da una cagata, si ballerà, mi spiace in riva al mar, tutte le radio la manderanno come fosse successo dell'anno, Così pii non si fai una canzone, il testo da una canzone, si ballerà, mi spiace in testo da una canzone. Tutte l'estate che tormentone sarà veramente una stress mentale, però lo so, non arriverà il Natale, intanto mi faccio i soldi appalate e li spendo tutti a patate, ma no, quelle Di un frutto e vendulo, che cio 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 E pe capisciam me, che cio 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 Spine.